Incontro per la prima volta la mia cubanana Dov'è la mia tipa? Dov'è la mia cubana? È scappata Faccio vedere la mia torre di Pisa Adesso vi faccio vedere la mia torre quanto è dura La torre è bella dura adesso Sono bello dura Vuoi vedere la mia torre? Adesso Dio tu si spugliò